Credo di aver cercato i tuoi occhi più buoni, scavando tra le rughe del te, con la speranza di scivolare tra le tue mani. Ho liberato l'isnocezza del mio sudore di uomo sopra la venta della tua pelle. Nel nome dell'amore, dentro di me, ho imprecciato sospiti e baglioni di pazienza, spogliando le tese e caudi di respiri. Ho acceso la mia voce per esplodere come un vagano tra le tue labbra. Grazie.